Abbiamo ricevuto la lettera dei 24 mesi per sistemare l'ISEE, altrimenti abbiamo lo sfratto, perché superiamo l'ISEE, ma 20.000 euro di ISEE è una cosa assurda, che solo marito e moglie che lavorano li superano. E mi ha aumentato l'affitto da 280 euro a 410, fra 2 anni a sistemare l'ISEE sino fuori. Prima allora controllino gli abusivi. Ecco, prima devono controllare tutti gli abusivi che hanno sfondato le porte per avere una casa e dopo mi mandano fuori a me, col diritto che da tanti anni mio padre la legge è uguale per tutti. Ha fatto i restauri con i suoi soldi, 150 milioni di quell'epoca. È la carica dei 150 forse più veneziani mestrini delle case popolari si sono dati appuntamento ai piedi della sede Ater di Venezia per la grande mobilitazione contro la nuova riforma regionale di edilizia pubblica. Raga, le case popolari, è gente che ha bisogno, che sporco, che si vergogna! Che si vergogna! In Rio Novo dalle 10:30 del mattino in scena la disperazione e la rabbia, famiglie, pensionati e figli in mobilità o cassi integrati che comunque fanno reddito con case colabrodo, aggiunge questa rappresentante del quartiere Triestina Favaro Veneto. Ci piove acqua dentro quando piove, è una cosa indescrivibile. Mi hanno aumentato abbastanza il mio bell'affitto perché Quanto? Di 54 euro. Quanto paga? 2,34. Con una pensione, siamo in 2, la pensione, spendo 200 euro di puri farmaci di mio marito al mese, senza tutte le bollette, tutto quello che va di. Se una persona ha qualcosina, quel poco da parte, se dovessero venire una malattia o morire, non ci bastano nemmeno. I nuovi affitti non vengono calcolati solo in base agli algoritmi che tengono conto del reddito della persona o della famiglia, ma anche in base al valore commerciale dell'immobile. Quindi noi abbiamo immobili a Venezia che per la loro posizione hanno un valore commerciale molto alto, anche se magari dentro non sono né ristrutturati, né ammodernati, né messi a posto, oppure sono stati messi a posto dagli inquilini stessi. È dal 1962 che abito a Saccafisola e ho fatto 2 restauri con i soldi miei, quindi resto e rimango a Venezia a Saccafisola, neanche se viene il Presidente della Repubblica non mi butta fuori. Il diritto della casa va dato ai poveri.